Cari amici curiosi della natura, bentornati nell'Uomo in Erba. Io sono Giancarlo per una puntata lampo fatta in onore di un uccellino dalla simpatia speciale, impossibile da guardare senza sorridere. È il pulcinella di mare, con la sua buffa mascherina di colori e il becco sempre carico di pesciolini. Inimitabile creatura, piccola splendida vita di un habitat difficile e complicato. Sarà bello conoscerlo insieme. Sigla. Il pulcinella di mare appartiene all'ordine dei caradriformi, gruppo numeroso di uccelli degli ambienti marini, che comprende i gabbiani e i corrieri. La sua famiglia è quella degli alcidi, con specie interessanti e bizzarre, tutte viventi di preferenza nelle zone intorno al polo, nel Pacifico e nell'Atlantico. Il genere Fratercula, termine che deriva dal latino col significato di fratellino, comprende tre specie delle stesse zone, più una a parte, il genere Cerorhinca, dal greco rhinchos becco e cheros corno, becco a corno. Una loro caratteristica, per noi estrema, è che in inverno le popolazioni si spostano verso l'oceano aperto, dove galleggiano per 8 mesi, protette dal grasso delle penne. Vivono di pesca e bevono acqua salata attraverso speciali ghiandole saline nasali, aiutati dai reni filtranti. In Italia giungono nel Mar Ligure, nel Tirreno settentrionale, in acque costiere e isolotti rocciosi. In estate ritornano nei luoghi freddi, in particolare in Islanda, ma anche sulle coste della Norvegia, della Bretagna, isole di Terranova, nonché Irlanda, Scozia e Scandinavia, e isole Faroe. Gli habitat che raggiunge la specie nei suoi andirivieni sono possibilmente distanti dai centri abitati, dove è difficile sopravvivere. Principalmente le ripide scogliere dell'Islanda meridionale, le pianure erbose e rocciose poco accessibili sul mare del nord, dove c'è terra da scavare, i freddi profondi fiordi occidentali d'Islanda, raggiungibili solo da esperti. Negli incastri dei promontori rocciosi a star piombo sul mare si possono ricavare nidi. Le isole, come le Westman, in quella stagione sono fiorite, gradevolmente abitabili, e quando arriva l'inverno raggiungono volando l'oceano, restando in gruppi, cibandosi di pesce, dormendo in mare, col becco sotto l'ala, come sospesi tra l'acqua e il cielo. Parlando della specie più conosciuta, il pulcinella di mare, di tante illustrazioni e documentari, diremo che è lungo circa 30 cm, apertura delle ali 24 cm e mezzo chilo di peso medio. Il maschio è più grande, unica differenza evidente. Le zampe sono rosse d'estate e gialle in inverno. La piccolezza delle ali viene compensata con ben 400 battiti al minuto, raggiungendo gli 80 km orari. Hanno collo, nuca e ali nere, la pancia bianca, così come intorno all'occhio, strettamente cerchiato in rosso, con ciglio nero e una sottile riga di fianco. Il becco a cuneo, arancio, grigio, a strisce bianche. Le zampe palmate arancio carota non servono per nuotare, come servono le ali, che fanno da pale. Quando cammina procede a saltelli, la testa ondeggia in su e giù e ogni tanto solleva una zampetta con buffo movimento. In tarda primavera recuperano il nido profondo fino a 4 metri, lasciato l'anno precedente. Toccandosi coi becchi riescono a riconoscere il proprio coniuge per riprendere il tran tran familiare. Sono infatti fedeli per la vita e si godono insieme il territorio. Durante gli affettuosi incontri si scambiano coccole ed effusioni. In quella felice occasione il loro becco si colora in modo appariscente. Il loro strano canto è un rumore. Dopo l'accoppiamento, tra giugno e luglio, la femmina depone un solo uovo, che per 42 giorni curano entrambi, anche dopo, quando è ormai un grosso pulcino. Il suo piumino, nelle prime 3 settimane, è bianco e nero. Dopo un mese mette le piume e il becco si scurisce. Le zampe sono rosa. In quell'ambiente sono colori poco visibili. Al 50° giorno, i piccoli cercano il mare, dove ci sono fari o luci della strada.
ingannati dai bagliori, se i piccoli non lo trovano, muoiono di fame. I bambini di quei posti tutti gli anni raccolgono i pulcini e li portano al mare. Forse sono più pietosi dei loro genitori, che catturano esemplari adulti e li vendono ai ristoranti. Da quelle parti è un piatto rinomato. E vengono anche venduti come esemplari impagliati. Il problema è che si tratta di un uccellino socievole e fiducioso. I predatori sono aggressivi e le avversità sono molte. Il grande gabbiano dal dorso nero li vede anche sott'acqua. Molti si danno alla caccia con dei retini col manico, facili catture per ricette locali. Il tremendo stercorario scua divora piccoli e adulti. Il pulcinella di mare è un gran pescatore. Scende fino a 60 metri per ammucchiare in bocca una sfilza di pesci da 7 cm, trattenuti dal becco e la lingua ruvidi. I suoi tuffi sono veloci e durano un minuto, pur resistendo molto di più sott'acqua. I suoi cibi sono piccole aringhe da portare ai suoi pulcini affamati, gamberetti boreali che raggiunge sul fondo, dove trova anche i cicerelli, cioè le anguille della sabbia. È così abile da saper catturare anche le seppie e altri molluschi, come il moscardino, che ha l'aspetto e il sapore di un piccolo polpo, e tra i materiali del fondo tutti i policheti che trova, ad esempio il grande vermocane. Questo che vedete del pulcinella è un parente prossimo dell'Alaska, l'alca minore rinoceronte. Della Russia vediamo invece il pulcinella dal corno, col ciuffo e il becco giallo appariscente. Infine dal Canada un terzo parente molto simile, il pulcinella dei ciuffi, anch'esso buffo quanto basta. Cari amici, avete visto che i dannosi di turno siamo sempre noi. Mettete un mi piace per approvarci, iscrivetevi per seguirci e cliccate sulla campanella per continuare con noi questo progetto. Riceverete notifica ogni settimana. Grazie e ciao a tutti!